E' un'altra cosa per te, io lo conosco. Viva del chupafé! Se tu mi era nata possibilità, io... Non ho la possibilità. Tu te ne vai a Roma, ho rilevato un'attività, un ristorante. Si fa in nata strunzata, quello che deve succedere, succede. Avorto! Questa te la chiami Carbonara? Ho avuto un'idea, tu vieni a lavorare per me. Leopoli, così si brucia il fogherà. Decido tutto io, menù, fornitori e brigata. Voglio assoluta autonomia, prenderlo la cena. A buona. Sì, chef! Benvenuti al nuovo Picchio Blu. Un piatto è come un quadro, il pittore usa i colori e gli ingredienti. Senti, guarda, questo è il mio sogno. Trovate uno tu e levati dal cazzo. Io un sogno mio non ce l'ho mai potuto avere, capito? Amica B, prepari una cena a quelli che stanno venendo a ucciderti. Sì. C'è solo una speranza che funzioni, se cucino io.